La manovra rispetto allo scorso anno, che stimava una quota di 37 milioni, quest'anno a contratto collettivo nazionale di lavoro sottoscritto sarà di 75. Nuovo impulso sulla busta paga del personale sanitario in Friuli Venezia Giulia. Per il 2026 la Regione mette in campo quasi 48 milioni di euro, oltre 10 milioni in più rispetto all'anno precedente, accompagnato dall'abbattimento del tetto di spesa che negli ultimi anni ha limitato gli organici. Con i rinnovi contrattuali nazionali la cifra complessiva supera i 70 milioni. I dati sono stati presentati oggi dal presidente Massimiliano Fedriga e dall'assessore alla salute Riccardo Riccardi. Il piano concentra le risorse su indennità e incentivi. Circa 8 milioni sono destinati al comparto e oltre 2 milioni e 700 mila euro alla dirigenza, con interventi mirati per pronto soccorso, turni notturni e attività nei contesti più complessi. L'abbattimento del tetto è quello che consente di mettere a disposizione rispetto al 2019 240 milioni di euro in più, quindi noi abbiamo implementato queste risorse in maniera importante, a differenza di quello che ci viene contestato, e lo abbiamo fatto perché la sentenza della Corte Costituzionale ci consente un'autonomia attorno a questo. Sul fronte degli organici, il sistema sanitario regionale supera le 20.500 unità. Il saldo resta positivo. Negli ultimi anni si registra un incremento complessivo di 562 unità, con una crescita significativa anche tra i dirigenti medici. Queste sono risorse che vanno a personale maggiormente assunto, 1 migliaio nel corso di questi anni, invertendo un processo che viene in qualche modo narrato. Non è vero che ci sono maggiori uscite dall'entrata, ma è il contrario, e con livelli retributivi che definiscono elementi di variabilità e introduce, oltre alla componente medica e infermieristica, anche gli OS, i tecnici di laboratorio e di radiologia, le ostetriche, aumenta anche la parte del welfare raddoppiandola e soprattutto fa un'altra manovra estremamente importante, mette a disposizione 10 milioni di euro a beneficio del comparto amministrativo. Sul fronte retributivo un infermiere neoassunto può arrivare a una media annua lorda di circa 47.000 euro con le nuove indennità contro i circa 37.000 della base senza incrementi. Sale anche la spesa complessiva per il personale che nel 2026 supera il miliardo 170 milioni di euro in aumento rispetto ai 936 milioni del 2019.